Seguilo, guarda che gira a strezzo E' indietro a tagliare Ma conviene che sta con noi Lo so No, oggi non andiamo mai Oh, di qua, eh Di qua Jacopo, ti tiro avanti fino alla discesina e alla salita Ti tiro avanti Sì, sì, facciamo questo Tanto questa la in buchi non puoi sbagliare Poi mi fermo di nuovo là Lì devi dargli forte Ma devi stare dentro la pianta Perché se becchi dentro la piantina ti ammazzi E abbiamo pulito anche questo qua sotto Questo lo facevamo una vita fa